eh ma se ti sei vista te per i uomini pro avrei detto ho visto una madre aaaaaa te la concedo questa era un buon ragazzi adesso dovete fare anche voi il delfino ruttaiolo si mo ma cos'è la vai cil vai cil ah bah mi ti ho fatto male a questo aaaaaaaaaa è degenerata la cosa le mi piacciono i cazzi infuocati no aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa ecco ma lì sono morto Va bene Ecco Bene a tutti ragazzi e ragazze Sono Anime Bentornati in questo nuovo video Siamo tornati su GTA finalmente Quindi mi raccomando Spoliciate come pazzi Su premi 25.000 mi piace Se volete settimana prossima Un nuovo video Sempre sulle gare O sui deathmatch malati Preparate i popcorn Godetevi il video Buona visione Bella a tutti ragazzi e ragazze Sono Anime Bentornati in questo nuovo video Siamo su GTA Sono in compagnia di Joker Bella Ciccio Gamer Asani E Suri Pufftico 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 puccio Fate molte Perfetto Oggi siamo appunto in due gare malate Come ecco Ma che c'è la moto sopra Sono solo moto da cross comunque Mi raccomando ragazzi Superiamo i 25.000 mi piace Se volete altre gare malate Sempre su GTA No Perché la mia moto è partita al contrario Ma com'è partita Partire Anche io ho finito Finito Ma cosa Mi raccomando Sganci subito 10.000 dollari Scommetti va Per favore Vai Non c'è problema 10.000 dollari Vai A destra raga Io faccio da navigatore Tutti a destra Ok Ok è successo Oddio Cos'è questo Oh lontano Cos'è E vabbè Siamo chiompati tutti Attenzione I saltini Ecco Muoglio sempre E vabbè Che succede Che succede amico Mamma sto registrando la puntura dopo La puntura La puntura dopo La faccia Ma voi non mi avete aspettato Stavo parlando con mi madre Raga non prese il culo Vai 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 Ok No Dai No raga Se siete le persone corrette Siete i miei amici Ma aspettate Vai io sto finito la gara Ti sto aspettando Non mi aspettate Ragazzi siete scorretti Siete maledette punture Scrivete nei commenti Stava sculettando la mia moto Fa un culo che prendo le siepi E mi fermano Cos'è la motocross o il triciclo Io ho preso un albero E sono morto Eh eh un bel albero in faccia Ci sta sempre Quando ci sono le gare di in mezzo Non siamo più amici Non ne valido sta cosa Ma loro non ti aspettano Io ti ho aspettato Eh ti sono rivolto Perché non era una rampa Se ne scalini questi Ah ma sai con gli scalini Quella della frutta Eh sì Che cos'è questa cosa Se c'è una rampa a schiocciola È una piccola ghiocciola Mazza che urlita uomini ragazzi Eh ma se ti sei vista a te Per i uomini pro Ho avuto ho visto tu madre Te la concedo questa era Aspettiamo anima Ragazzi Perché sei avendo difficoltà Ah bastardo Ma non è vero Oh Io non l'ammetto sta partita No sto cazzi Ho scommesso diecimila dollari Ma quando entra la tua madre Chi dovrà fare punture Non ti aspetterò Io vi recupererò E deciderò Guarda Cicciolo l'ho preso Ma tu madre hai preso Senta tu Tu madre hai preso Non ce l'hai più Ma cosa Hai vinto perché hai barato Non è mai aspettato Non sei un amico Non sei un amico Dislake sul canale di Joker Comunque hai finito in acqua In mezzo ai coccodrilli Guardi che qua c'è Io ho vinto Lo so più forte di tutti voi mesi insieme Ma non è vero De Guzzarco Che ci sa Oh L'ho uccisa Ah almeno terzo Aia Cazzo ti ridi di Joker Stai un po' zitto Bello grazie Un po' un bacione Che bel bacione Mi bacia la mamma di Sorri Adesso c'ho meno 100 dollari Paga Ti ho pagato Ti ho pagato Ti ho pagato Non be' Ecco Ragazzi adesso dovete fare anche voi Il delfino ruttaiolo Simo Ma cos'era Vai Cì Vai Cì Aspetta Mi avete fatto male questo E' degenerata la cosa Bravo Ma che Sorri che modo hai preso Ma cos'è Oddio no si può cambiare No vi prego riportiamo Oddio è valentissima Cos'è sta cosa Sono già finito fuori Ma è sceso il mio No ci ho fatto Io si Volare A gambe larghe sempre Visual like Ma che è che mi presta la moto Tipo che scendi Io la riprendo Non si può così No Come si attiva il turbo almeno Me lo dite Vai su quelle tu madre Spremi il tasso E parte Ma vaffan Madonna Cos'è manco un po' D'abilità di Spider Ma è sta moto Sei appioppata lì come un piccione Ah la tua Hai la mia Che devo dire Ma mia c'è pure i cosi Per tenere la droga dietro Ma Ciscio che ci fai qua sotto Eh vabbè Ho capito Sono finito al primo piano ragazzi Mi chiamano Qua c'è ancora una moto gialla Parcheggiata al piano Eh non è che è parcheggiata È quella mia Che musata ha cadato il mio cazzo Il tuo cazzo Oh Perché la c'è l'anima Ma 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 Non so perché Mi ho fatto C'è AIA Oh Dai No Anima Anima Niente Ma se pago Se pago 50 euro Paypal Iniziamo Non è possibile Ma ce l'ho fatto Ma siamo tutti al secondo giro Io sono ancora il primo No Sempre il solito piccione Il solito punto No cazzo De drago Infuocatore merda Lei piace I cazzo infuocati No Ma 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 Ecco Abbiamo fatto il bis Di nuovo Non ho accesso Punto Continua Chiun Pà Vai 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 No No Aiuto No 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 Ecco Samba mi son boccacciato in un muro io che ho ancora sto cazzo di cose e spengo la playstation allora sto ricascato mannaggia i sandali di anima che puzzano di facciolo no io ci rinuncio ma facciamo una gara con le barche nella vacca da bagno ragazzi di titico io faccio giro al contrario e questo che sta piantato la we are the champion hai vinto? si ma io non voglio guardare Surry che laggiù ha fatto un recipiente di moto ne vedo 5 è il mio concessionario no? ti ho detto che vuoi fare l'imprenditore da grande ci ho fatto a fare un altro salto Surry basta e sei a sei che schifo le moto non potevo spiantare le polish ragazzi ma se vinci questa gara chi fa le cadute più belle? tu riavvito allora non lo voglio più fare dai facciamo capocciata 2015 chi ha avuto la capocciata più bella ha vinto la gara dai i joker vedi che cazzo vuoi fare? ma se io mi suicido in real life ti riesce fuori nel gioco Wasted e c'è scritto sui cartoni quelli bianchi e neri in città se vuoi esatto ecco ma non sono morto va bene ecco non ero morto prima vai vai tornerai l'attimo e attima che cacca attima ma dai anima siamo in due a non essere arrivati tranquillo Suri ci consoliamo secondo we are the champions ma tu appena il secondo giro l'hai finito ha vinto 10.100 bravo bello grazie luoghi animali animali io spero che questo video vi sia piaciuto mi raccomando 25.000 mi piace se volete altri video su GTA 5 ecco noi ci vediamo con un prossimo video stay angry stay animals aaaaaa aaaaa ecco unistורה ma quantà c'era una aaaaaa eh angle